Possibili e nonno Di arrivare all'improvviso e di sorprendere la legge Non è vero La legge ti attende Tutto è pronto per te Tutto è fissato È prenotato il tuo posto da giovane al tavolo della vita La tua sedia da vecchio accanto al fuoco Le parole che dirai o non dirai I tuoi giorni ti attendono Il tuo male è già segnato, è fermo La tua gioia e il dolore sono già pesati Ma da dove viene tutta questa precisione? Dalla legge che è l'eterno presente